Magnificenza, caro Presidente Alfonso Almirante, che saluto tramite la televisione in sua Camera, caro Padre Superale, Generale Michael Prel, professori, studenti e studentesse, signori cari tutti. Innanzitutto vorrei esprimere la mia gratitudine a lei, Reverendissimo Padre Preside della Pontificia Accademia Alfonsiana, per aver conferito la dignità di tutore honoris causa. Vi ringrazio anche per le parole di apprezzamento e di onorazione della laudatio. Questo onore non è solo del tutto inaspettato per me, poiché non sono un teologo morale, forse un uomo morale, questo c'ha molto, ma un teologo morale no. E per me è un vero e proprio grazia gratis data, un dono inaspettato di cui sono tanto più contento e grato. Le modeste conoscenze che ho in teologia morale le devo a un eminente rappresentante e membro fondatore dell'Accademia Alfonsiana, Padre Bernhard Häring. Venne dalla mia diocesi di origine, la diocesi di Rottenburg-Stoccarda in Germania, quindi è un vero svevo, con tutte le buone qualità che noi svevi, contrariamente alla modestia sveva, attribuiamo a noi stessi. Bernhard Häring è stato elogiato da Papa Francesco come il teologo che ha fatto un nuovo inizio biblico urgentemente necessario nella teologia morale. È esattamente così che ho sperimentato Bernhard Häring quando ho studiato teologia all'Università di Tubinga all'inizio degli anni 50, secolo scorso. Il professore di teologia morale di allora era senza dubbio un uomo e un sacerdote umanamente e moralmente giusto, che come pastore militare è stato lungo in cattività in Russia, ma le sue lezioni di teologia morale non potevano soddisfare me e i miei compagni. Così, con i pochi soldi che avevamo a disposizione in quel tempo come studenti, ho comprato l'opera di Bernhard Häring, La legge di Cristo, allora appena pubblicata. L'ho sempre studiato parallelamente alle lezioni e mi hanno aiutato a preparare anche gli esami. Questo libro è all'altezza del suo titolo, Legge di Cristo. Come Gesù, essa non impone pesanti fardelli, ma è plasmata della legge dell'amore, della libertà cristiana, libertà che non è arbitraria, ma efficace nell'amore. Ho sentito ancora una volta qualcosa di questa libertà cristiana quando ho ascoltato le lezioni di Richard Egenter a Monaco di Baviera durante il mio semestre libero nel 1954, titolo del suo libro Von der Freiheit der Kinder Gottes, della libertà dei figli di Dio. Porto il tetto del mistico silesiano, Angelus Silesius, chi ama la libertà ama Dio. Lo studio di Bernhard Häring mi ha aiutato molto quando sono stato ordinato sacerdote nel 1957. Sono dunque un sacerdote preconciliare. Nella cura pastorale a Stoccarda, nella parrocchia Herzeso, Sacro Cuore, e poi nella cura pastorale nelle cliniche di Tubinga. A quel tempo si doveva e si poteva passare molte ore nel confessionale. Soprattutto il confessionale è stato per me una sorta di secondo studio. Per me è stato simile al vostro fondatore dell'ordine e patrono dei teologi morali, Sant'Alfonso di Liguori,
che da rigoroso moralista è passato a moderato equiprobabilista e a mite confessore per la cura pastorale dei poveri cittadini del napoletano. Non ha proclamato un'immagine spaventosa di Dio o un rigorismo giuridico, ma il Dio buono e misericordioso e la libertà cristiana nell'amore. Come homo apostolicus è diventato un avvocato della coscienza. Così, Padre Henry. Ho seguito solo marginalmente l'ulteriore sviluppo della teologia morale, ciò vale soprattutto per le argomentazioni attorno all'enciclica Humanae Vitae, 1968. So quanto Padre Hering abbia dovuto soffrire per questi argomenti. L'approccio personalistico dell'enciclica mi è sembrato importante, mentre l'argomentazione della legge naturale mi è parso fragile. Negli anni '80, quando ero visiting professor alla Catholic University of America in Washington, D.C., ho potuto seguire la controversia che riguardava padre Charles Curran, uno studente di Bernhard Hering. E a Tubinga Hans Küng ha preso l'enciclica Humanae Vitae come occasione e punta di partenza per il suo libro Infallibile. Domanda. E che ha fatto molto rumore. Negli anni successivi ho potuto ancora seguire la discussione sulla moralità autonoma rappresentata dal rispetto collega di Tubinga, Alfons Auer, anche Franz Böckle, che sapevo bene. Ho visto tanto questo più di quanto abbia contribuito. In qualche modo sono rimasto a bordo campo come spettatore. Finalmente mi sono addentrato un po' nella materia della teologia morale con Eberhard Schopenhoff, che purtroppo è morto inaspettatamente di recente. È stato il mio assistente a Tubinga, ha fatto l'abilitazione con me, è divenuto un buon amico. In seguito ha presentato una fondazione della teologia morale a me simpatica, intesa come dottrina delle virtù, seguendo così la linea di Tommaso d'Aquino. Tutto sommato, ero contento di non diventare un teologo morale, ma un teologo della dogmatica. Come teologo della dogmatica, ci si dedica a ciò che Dio ha fatto per noi e non a ciò che noi dovremmo fare, ma molto spesso non lo facciamo. Questo sulla mia modesta biografia teologica morale. Ora, alla mia formazione ulteriore di teologia morale si riferisce a due questioni fondamentali della teologia morale. Come teologo di Tubinga e in relazione alla mia occupazione con l'idealismo tedesco, soprattutto con Schelling, mi sono imbattuto nelle importanti teologie morali tubingensi dell'Ottocento. Essi si ispirano da Johann Michael Seiler, fondamentale fu Johann Sebastian Drey e soprattutto Hirscher, Franz Xaver Linsemann sono da menzionare. Johann Sebastian Drey è considerato la figura fondatrice della scuola cattolica di Tubinga. Nella sua breve introduzione allo studio della teologia si rivolge contro il metodo puramente casistico e contro la filosofia morale neoscolastica che solo rispettivamente ne guarisce i principi filosofici e le derivazioni concrete con citazioni bibliche. Per Drey, d'altra parte, il collegamento interiore tra dogmatica e teologia morale era importante, ma allo stesso tempo l'indipendenza di entrambe le discipline. Ha portato sia alla nota formula
che la teologia morale non è la teologia dogmatica applicata, ma la teologia dogmatica invertita. Secondo entrambe le discipline, la dogmatica e la teologia morale sono basate sull'idea biblica centrale del regno di Dio. La dogmatica presenta speculativamente ciò che è, cioè dice ciò che il regno di Dio significa nella provvidenza di Dio e nella storia della salvezza. Mentre la teologia morale presenta come diventa, cioè come il regno di Dio si realizzerà come ordine morale del mondo. La teologia morale non è quindi una speculazione, ma una scienza pratica. La pratica con tre non ha nulla a fare con il pragmatismo e certamente nulla a che fare con la concezione marxista della pratica. Egli intende la pratica nel senso di Kant, dell'idealismo tedesco, come una pratica di libertà, che nella teologia morale è guidato dal, come dice, santo amore nella costruzione del regno di Dio nel mondo e che pone al centro il comandamento biblico principale dell'amore. A questo punto l'occupazione della scuola teologica di Tübingen si tocca con il secondo campo della mia formazione ulteriore. Già da giovane studente mi sono occupato con Tommaso d'Aquino in un lavoro a premi sul concetto della verità nelle questioni disputate di veritate di Tommaso d'Aquino. Durante il mio soggiorno a Münster ho imparato da Gerhard Ritter, un filosofo conosciuto, e più tardi da Hans-Georg Gadamer, che con Aristotele e con Tommaso d'Aquino non esiste solo la filosofia speculativa, ma anche la filosofia pratica. Mentre nella filosofia speculativa si possono trarre conclusioni deduttive dai principi generali sempre validi, mentre l'applicazione concreta dei principi nella filosofia pratica e, di conseguenza, nella teologia morale, non avviene in modo deduttivo, ma con l'aiuto della virtù cardinale della prudenza, che è illuminato dall'amore per grazia donato. Nel trattato sulla prudenza di Tommaso d'Aquino, lui chiarisce che la prudenza, o come dicono i greci, la saggezza, è per così dire la coscienza situazionale attraverso la quale i principi generali vengono applicati nella realtà concreta, spesso complessa o addirittura perplessa della vita. Più concreta, più l'applicazione diventa incerta. Nell'applicazione i principi non segue la via della deduzione, ma quella della virtù cardinale della prudenza, si potrebbe dire anche della prudenza e della saggezza di vita, illuminata dalla fede e dall'amore. Prudenza è quindi chiamata anche sofrosyne in greco, cioè sapienza, che è in grado di giudicare la realtà concreta della vita alla luce delle idee o dei principi. Queste induzioni ermeneutiche di base hanno guidato il mio lavoro sul tema della misericordia. Mi sono imbattuto in questo argomento quando volevo scrivere qualcosa sulla questione di Dio. Però sulla questione della misericordia di Dio non sono riuscito. Quello che ho trovato nei manuali e nelle enciclopedie teologiche era più di povero e insoddisfacente
e non corrispondeva alla importanza centrale della misericordia nelle testimonianze dell'Antico e del Nuovo Testamento. Così mi sono messo al lavoro per circa 2 anni. C'era qualcosa nell'aria di misericordia. Suonava già con Pio XII nella lettera enciclica Haurietis Aqua sulla venerazione del Santissimo Cuore di Gesù, 1956. Papa Giovanni XXIII, il Papa Buono, nel suo memorabile discorso di Gaudet Mater Ecclesia, l'apertura del Concilio Vaticano II dell'11 ottobre 1962, disse, cito, «Oggi la Chiesa non deve più usare le armi della severità, ma la medicina, la farmacia della misericordia». Nel suo discorso di conclusione del Concilio del 7 dicembre 1965, Papa Paolo VI ha riassunto tutta la spiritualità del concilio con la parabola del buon samaritano. Da Giovanni Paolo II il messaggio della misericordia nell'enciclica Dives in Misericordia 1980 fu la risposta alle terribili esperienze della Seconda Guerra Mondiale, agli orrori del periodo nazista in Polonia con l'assassinio di milioni di ebrei e di altre etnie a Auschwitz e all'oppressione del comunismo sovietico. Poi Papa Benedetto XVI ha insegnato in modo simile nella Caritas in Veritate quando ha affermato che la giustizia è il minimo, mentre la Caritas è il massimo di ciò che un cristiano deve al suo prossimo. Un insegnamento tale, in continuo sviluppo dai papi, che erano personalità molto diverse tra loro, può essere inteso solo come un suggerimento dallo Spirito Santo, un segno dai tempi. Quando ho scritto e pubblicato il libro sulla misericordia, non potevo sapere che sarebbe venuto un Papa Francesco. Non potevo sapere quando circa 3 giorni prima dell'inizio del conclave del 2013 ho ricevuto 3 copie della tradizione in spagnolo che voleva dare ai cardinali della lingua spagnola. Il cardinale Bergoglio, a me già conosciuto da Buenos Aires, è stato alloggiato, scelto a sorte, in un appartamento di fronte al mio. Quando l'ho visto, ne ho dato una copia. Lui lesse il titolo, si commosse e disse: «Misericordia, questo è il nome del nostro Dio». Nome del nostro Dio. Il resto e come è andato avanti fuori all'Anno Santo della Misericordia 2015 a 16, lo sapete. La misericordia divenne un tema centrale del pontificato. Che cos'è la misericordia? Nell'Antico Testamento si chiama Rachamim, in cui la parola Racham significa il grembo materno. La misericordia ha quindi una connotazione femminile. Riguardo lo splangna, l'intestino, e quindi tocco la parte più interna della persona. È simile alla parola latina misericordia, che significa avere un cuore, un cor, cioè il centro dell'uomo, un cuore per i miseri, per i poveri e miserabili. La parola greca eleos, che si trova nella chiamata liturgica Kyrie eleison,
significa essere toccati, essere compassionevoli e provare pietà. In misericordia l'esistenza umana diventa proesistenza, va oltre di se stessa, dal proprio ego, dalla propria esistenza e si mette nei panni dell'altro, condivide la sofferenza dell'altro e soffre con lui. La misericordia biblica è dunque la realizzazione concreta della regola d'oro che si trova in tutte le religioni, in tutte le culture che conosciamo e nel sermone della montagna. Tutto quanto volete con gli uomini facciano a voi, anche voi fatelo con loro. Secondo Graziano, il padre del diritto canonico medievale, la regola d'oro è il contenuto della legge naturale, è universale. La misericordia quindi non è una particolare morale cristiana, ma è la concretezza, si potrebbe dire anche l'ottima forma della legge naturale che è generalmente vincolante. Il proprium del messaggio biblico di misericordia è quello di ancorare la misericordia umana teologicamente in Dio. Nella Bibbia la misericordia è un'espressione dell'autorivelazione di Dio. Si rivela a Mosè come un Dio grazioso e misericordioso, a lungo sofferente e ricco di grazia e di fedeltà. Questa frase va ripetuta spesso nell'Antico Testamento. E poi il culmine si trova dal profeta Osea, cito: «Il mio cuore si commuove dentro di me». È una rivoluzione in Dio stesso. Si rivolta in me stesso, non darò sfogo all'ardore della mia ira, perché sono Dio e non uomo. La misericordia è, in definitiva, un'espressione di essere divino, dell'essere divino di Dio, diverso dall'uomo. La misericordia è la giustizia di Dio che non dimostra al peccatore una giusta punizione, ma lo rende giusto, cioè lo giustifica e gli dà così un nuovo inizio, una nuova possibilità. In questo modo i cristiani devono e possono essere misericordiosi come Dio è misericordioso, e devono perdonare come Egli perdona. La misericordia è quindi espressione della divinità di Dio e della sovranità dell'uomo, la sovranità, cioè la libertà cristiana, che è efficace nell'amore. Essa ci libera dal rancore, dall'egocentrismo, dai pensieri di odio e di vendetta. Ci concede e ci concede anche all'altro un nuovo futuro comune. Secondo Tommaso d'Aquino, la misericordia è già fondata nella creazione. La misericordia non è un'aggiunta alla giustizia, ma è fondazione dell'ordine giusto. E certamente non è una dissoluzione della giustizia, al contrario, essa fonde l'ordine della giustizia. La misericordia è un segno, secondo Toma, dell'onnipotenza di Dio che si mostra nella nuova creazione e che è un segno più potente della onnipotenza di Dio rispetto alla prima creazione. La misericordia è la rivelazione del Deus semper maior.
La misericordia che mostriamo agli altri è segno della magnanimità con cui siamo liberi da noi stessi e non da noi stessi mettiamoci nei panni dell'altro e facendogli quello che vorremmo per noi stessi se fossimo nella sua situazione. Non è un cristianesimo a prezzi ridotti. È nell'ordine della condotta nel mondo il massimo di ciò che possiamo e dobbiamo fare. Si può anche dire che è la giustizia concreta, perché non segue regole generali astratte di giustizia, ma rende giustizia all'altra persona nella sua situazione concreta e sempre unica. Permettetemi di esemplificare questo quando è stato detto in ultima parte del dibattito sui divorziati risposati. Né nell'iniziativa dei 3 vescovi della provincia del Reno Superiore, né nella mia proposta al concistore cardinalizio ho abbandonato la verità di fede vincolanti, né l'indissolubilità di un matrimonio validamente contratto, né il matrimonio sacramentale uguagliato a un secondo matrimonio civile, né ho mai detto che tutti i divorziati risposati sono ammessi alla comunione. Dopotutto non tutti chiedono essere ammessi, ma solo persone che sono radicate nella fede cristiana e nelle nostre congregazioni. Mi interessava l'applicazione pratica di queste dottrine e discipline generalmente vincolanti alla complessa situazione concreta dei cristiani che, per colpa loro o per colpa dell'altro, spesso entrambi, sono caduti in una situazione difficile. Non possono né tornare indietro, né lasciare la nuova situazione senza sentirsi di nuovo colpevoli. Confessano e si pentono degli errori commessi e fanno ciò che possono fare nella loro situazione per riordinare umanamente e cristianamente la loro vita, anelando al rafforzamento dei sacramenti. La risposta a tali situazioni si trova nell'ordine penitenziale della Chiesa antica, a cui Joseph Ratzinger, allora giovane professore, già in precedenza avevo fatto riferimento soprattutto al grande padre Basilio di Cesarea. Secondo alcune ricerche più recenti, questa pratica si trova già nell'8° canone del Concilio di Nicea, primo e più fondamentale concilio di 381, che è diretto contro il rigorismo di Novaziano. E i teologi e vescovi del Concilio di Trento erano apprezzatamente bene istruiti e conoscevano bene questi problemi patristici. Inoltre per loro era importante la considerazione e la prassi delle chiese orientali. Per questo hanno formulato il canone sull'indissolubilità del matrimonio in modo cauto, prudente e aperto nei confronti delle chiese orientali. E così come le dichiarazioni dello stesso concilio sul perdono dei peccati attraverso l'Eucaristia. È molto interessante questi canoni e sono presi tutti testualmente di Tommaso d'Aquino e anche molto aperti, lasciano spazio per interpretazioni. Così si può dire che in vista di Amoris Laetitia
Questa esortazione apostolica non rappresenta una nuova dottrina, ma è pienamente radicata nel Vangelo e nella tradizione. Dio dà una nuova opportunità a coloro che sono disposti a pentirsi e che fanno quello che possono fare nella loro situazione dopo un periodo di ripensamento e di consolidamento. Le punizioni ecclesiastiche, come l'esclusione dai sacramenti, possono sempre essere solo penalità di flessione temporanea. Vorrei illustrare ciò che ho detto con l'immagine che devo a Dietrich Bonhoeffer, famoso martire del tempo nazista. Lui dice: le ferite gravi non possono semplicemente essere rimosse, ma le ferite possono lasciare cicatrici. Le cicatrici rimangono, ma si può continuare a vivere. Dopo un ferimento grave, molti sono riconoscenti e dicono: la vita mi è stata donata ancora una volta e ora vivo più consapevolmente di prima. Lo stesso vale spesso per persone divorziate che si risposano. Per loro, dopo le brutte esperienze di separazione, un nuovo partenariato felice e cristiano è spesso come un dono del cielo. Molti mi dicono: è un dono del cielo che ha trovato questo nuovo partner con cui posso vivere bene, preghiamo insieme, facciamo tutto possibile. E poi possiamo allora noi dire a una persona del genere: no, sei un adultero, una adultatrice. Penso che nessun pastore può dire una tale cosa. Dobbiamo rispettare la coscienza, non possiamo prendere il posto della coscienza di altre persone. In conclusione, ci sono molti motivi per ricordare e rinnovare l'antica pratica della penitenza. Abbiamo perduto questo sacramento, bisogna aggiornare e rinnovare, ma il suo buone. Dopotutto non è mai scomparso del tutto, è stato conservata nella saggezza di molti grandi confessori. Bernhard Häring ci ha lasciato un piccolo libretto sul divorzio e il risposo, in cui si trovano molte delle sue esperienze confessionali e pastorali. Amoris Laetitia ci è stato dato anche da un papa che ci parla da una grande esperienza pastorale, esperienza della vita, conosce la vita, e la vita non è soltanto una teoria astratta. Così il confessore Alfons de Liguori, che è diventato un dolce confessore, anche per noi oggi può essere un esempio teologico e un brillante esempio pastorale, che, come dice Papa Giovanni, non usare le armi della severità, ma la medicina della misericordia. Grazie.